Nelle puntate precedenti Se gli orologi sono davvero attaccati ad una bomba allora dobbiamo levarceli Mia Rimettite quel cazzo di orologo Sono un medico, so quello che faccio Elena, fa come dice Se ti togli l'orologio muori di sanguata Ancora che bene Se non te lo togli scompari Io mi chiedo proprio come fai a essere ancora così tranquilla Perché non stai un po' zitta e mi lasci per i cazzi miei? Vai, vai Quanto siete tutti morti Non c'è niente da fare Quattro zampe buono, due zampe cattiva Perché non li vedo io Ogni giorno mi passano davanti Ti fermano un istante E anche un grazie E sulla sbarra Davanti un altro Tutti morti I'm calling you You know I'm waiting for you We've got some loving to do I know what you're thinking Ma non lo faccio sempre Perché con il lavoro e i bambini E il mio marito Sometimes Just need some Ok, non puoi capire No, no, io capisco benissimo E poi insomma Non è che ti stai facendo di crack Dai tranquilla Sei brava, super mommy Ok, non puoi capisco benissimo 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 Grazie a tutti Come pensa per tutte queste cose? Non mi piace che state qui a parlare Se avete qualcosa da dire, ritela a tutti Che cazzo ho fatto? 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 Che cazzo ho fatto?